Paul Walker Non so dove hai le mani in pasta ma voglio mettercele anch'io Vin Diesel Se lo spezzi il cuore ti spezzo il collo Il primo è l'originale Bella macchina Quanto sta di listino una di queste? Più di quanto ti puoi permettere Quello da cui tutto ebbe inizio Affumichelo Su Italia 1 Fast & Focus Giovedì alle 21.20